mi sono scaccolato addosso si che palla questo livello 2 che è sempre un labirinto ma adesso una bella caramella la merda dai va bene grazie colmi mio nonno ti immagini le gelatine al gusto dei tuoi cari fatte con me le ceneri di parenti basta andare qui city boy andrea o se chi si torna indietro o no non ho preso la paprika e cosa la fabbrica piccana che pare piccana un bello che ti uslo ti fa male non stavo guardando a casa i peli del pub in bocca si incasso storto ma voglio i tuoi peli pubicini tra i denti per favore d'accordo ma sappi che sono come dei cavi della luce ti dà la spostra andrea tutto bene l'andrea ha fatto una brutta fine ma tanto vuole finire il lavoro smetti di freversi a casa immaginiamo andrea ti si cagasse addosso ma anche perché amore di piacere ancora sborda che diceva al culo ah qua c'è la l'armeria tipo ma non ce ne facciamo un cazzo di sta cosa diretti in teoria ti lascia al sole finalmente la bara ma si adesso posso riposare ma quanto pare no non è della mia misura mastodontica eccoci si andrea avevo usato superarmi no che sono stato scusa dovrei crepare si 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 scusa ah qui si va dagli scheletroni oh no gli scheletroni dov'è dov'è bimbi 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 lui lui è giovanni ti ricordi giovanni giovanni ti ricordi quella volta che siamo andando divertiti quella festa ah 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 tanti bei ricordanti bei ricordi giovanni no non è vero adesso devi ricordare ricorda stronzo non so chi sei non so niente tu lo dici ricorderai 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 che tu lo voglia o no ricorderai tutto ora si è stata una bella festa la cintura la cintura la cintura di castità ora sono bellissimi ah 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 ora sono perfetto andreo andreo madonna de dio del signore ma ancora andreo sbaglio sta cazzata no adesso c'è la donna la più resistente dell'universo mi scassò ti ricordi o direi si o merda era fatta di cemento armato no lei era calcinacea calcinacea no questo ha dimostrato dove mai è lo stupido questo ha dimostrato che i miei figli sono meno di me io sono l'unico originale del cassero e infatti cos'è è morta io te l'ho detto Io sono sudatissimi in quella scena Ehi Eccolo di bimbi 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 Ti arragati ti arragati Levati di bellissima scatoletta Sì, ho cazzo un po' di inverno di nuovo Che sono bellissima Sì, è una scatoletta Oddio Siamo qui Per il nostro obiettivo Guardalo Ora posso andare in moto È uno spartano, cazzo È uno spartano Proviamo subito questa bellezza Su Bimbi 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 Oddio Bimbi bimbi Non partiamo nelle forme Aiuto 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 Funziona molto bene Ah, giusto perché deve morire anche quattro volte magari troviamo qui dentro la cosa caso storta sei veramente potente lo so come qual è il tuo segreto? essere bello oh caso storta vuoi essere bello come te? no non vorresti la responsabilità è troppo apriti stronzo ah si a carazzi mi vettura la riporta si caso storto sarà un piacere c'è anche gli oggettini animati sono atlantica sessualmente in maniera avida proprio no è mio è mio è mio la voglio io ho un letto sono eterno fortunato scusato urco che bello però dopo abbiamo la spadona quella epica vabbè oh si io temo andrea una cosa molto grave dimmi caso storta prima o poi dovrò indossare un'armatura oh no caso storto i tuoi fottorali non possono essere coperti lo so lo so il problema c'è anzi la soluzione che ho pensato di adottare è che deve essere l'armatura più bella che esista oh caso storto nessuna armatura potrà mai voglio la tua bellezza dovremmo trovare qualcosa che si sborra ok allora siamo qui quello per cui siamo tutti in giro abbiamo trovato a posto e se non è vero non mi chiamo cazzo storto salve signorino le piace una bella scuola è stato un onore essere ucciso dalla cazzo storto eh si lo so è bellissimo essere ucciso da lei si lo è anche i fantasmi se potessero tornerebbe in vita per essere uccisi da lei cazzo storto non eh bisogna vedere la barra la barra un councils un alto oval un zona un tiefong ahahahah cos'è questo una bot aux luôn un ba un bottigli un altro in Chile voi vai via non voglio vabbè non c'è un cazzo cazzo storto scusa ma la tua bellezza mi abbaglia e non è forse il tuo elmo oggi metto in dubbio la mia bellezza no cazzo storto scusa no oddio no non è ah no era quello mamma mia che rischio qui cassonto junior 2 no era cassonto junior 2 si si era cassonto junior 2 era il nano il carlernano il carlernano il carlernano protezione oh merda posso tenere quanto voglio ma che figata ah non ti mangia mana si ma tipo si il combatto ah ok figo però tunk protegge bello protektio protektus protektus tete ah ma da cagare ah ma da cagare Grazie.